La città di Gemona ospita il raduno nazionale dei Vigili del Fuoco, un importante momento per ricordare il grande aiuto che i Vigili del Fuoco fin dalle prime ore dopo il dramma del 6 maggio del 76 offrirono alle nostre popolazioni friulane. Lo ha affermato l'assessore regionale alle finanze Barbara Zilli, intervenendo a Gemona del Friuli al 29° raduno nazionale dell'Associazione Nazionale Vigili del Fuoco, durante il quale sono stati resi gli onori ai caduti del terremoto del 1976 alla presenza di numerose autorità, a partire dal sindaco Roberto Revelant e dal capo del Corpo Nazionale Eros Mannino. L'assessore Zilli ha sottolineato la straordinaria partecipazione a questo raduno, evidente che anche i Vigili del Fuoco non hanno dimenticato il Friuli. La grande lezione di umanità, di solidarietà, di aiuto al prossimo e di dignità che questa terra ha saputo esprimere nei momenti più difficili e che tanti uomini del corpo hanno incontrato qui, portandola poi con sé nelle proprie vite e nelle loro professioni in Italia e nel mondo. Il forte valore simbolico dell'iniziativa, sottolineando come il rapporto tra il Friuli e i Vigili del Fuoco sia diventato parte integrante della memoria collettiva della comunità regionale. Anche grazie alla forza, alla capacità di reazione della gente friulana, perché questo è un presupposto fondamentale. Il soccorritore opera bene se la gente ha voglia di reagire, sa reagire anche nella tragedia, e la gente friulana è veramente tosta, mi consenta il termine, forte e voglia di fare. Sono passati 50 anni ma non abbiamo veramente voluto dimenticare nessuno e senz'altro questo Corpo dei Vigili del Fuoco meritava questo riconoscimento sia per l'attività che ha fatto allora ma anche per quella che continua a fare ogni giorno per le nostre comunità e per la nostra patria.